Lei dov'era ieri notte? Ce l'ha un alibi? Andrea Geraldi Stolte Andrea era con me Con lui Suo figlio ha un alibi di ferro? Annunzia Per la falsata e simonianza ce l'ha che l'era E la madre Andrea Contro di lui Mamma È Andrea Il mondo Il padre del bambino? Ma cosa stai dicendo? Dobbiamo fargliela pagare Stefania Sandrelli, Gabriel Garco Non è stato mio figlio Prima assoluta, martedì alle 21.10, canale 5